Buongiorno e bentrovati alla rassegna stampa di TG Plus per il 29 giugno. Partiamo anche dalla tribuna di Treviso per le notizie di Treviso. Vedete le notizie che comunque riportano i giornali, le gruppo, ne abbiamo già parlato, rialzo dei tassi, Meloni sfida l'Unione Europea, ma qui l'inflazione pesa anche in vacanza, riporta la tribuna di Treviso. Viaggi un salasso, aumenti medi del 30%, costi più alti ma anche speculazione. Low cost addio, ma Ryanair precisa: noi cresciuti solo del 10%. E riparte la corsa all'energia. Due turbine sul Botteniga, le turbine quelle da fiume, sì, non producono come quelle d'alta caduta, però sono comunque turbine che possono produrre energia elettrica. Rissi in ispezione in un alloggio, isolate le tracce del killer, si parla ancora dell'omicidio di Conegliano, e il caso le molestie sui figli, processo nullo dopo 14 anni, però lui muore, quindi è una tragedia familiare nella tragedia. Postamati in ostaggio dei pirati informatici a Mareno, ma questo è successo già altre volte e sono cose che continuiamo a vedere. La guerra dei tassi, Meloni, la guerra dei tassi, lo riporta anche il Gazzettino come notizia di carattere nazionale, e bimbi e adulti drogati dai trafficanti di migranti. Questa è la notizia che riporta nella parte veneta il Gazzettino. La Tunisia rinvia l'intesa, slittano gli aiuti a Sayed. Mentre nella fotonotizia troviamo la pista da bob, 807 saranno i giorni che serviranno per realizzarla. Ancora si parla del caso di Rovigo, la prof ora denuncerò ragazzi, scuola e famiglia, insomma non se la mette via, è incazzata nera. E sul Corriere del Veneto, il Trentino contro la diga antisiccità voluta dal Veneto, lettera ufficiale, non ci sono le condizioni, il progetto riapre insomma la guerra per l'acqua. È interessante la fotonotizia, giugno record, superata di 9 punti la media del 2022, voglia di natura, aria aperta, prenotazione nei campeggi in forte crescita, concerti, divieti e varchi a San Marco, questo lo riporta il Corriere del Veneto. Andiamo a vedere anche le notizie della pagina di Treviso di TG Plus. Eccola qua la pagina di Treviso. Marcon, l'ex sindaco di Castelfranco e dimissionario, lava un camion e cita Doc: il futuro non è scritto. Molto, molto carina anche questa foto. Il cordoglio di Zaia per la scomparsa di Trevisanello, il cantante lirico, e 3 giorni di trekking in montagna per adolescenti diabetici. E poi anche qui si parla di notizie che riguardano un po' tutto il Veneto, ma le trovate all'interno della pagina, naturalmente anche la pagina generale di Notizie Plus che trovate sul portale. È tutto.